Pronti? Andiamo! Stringi! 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 Non dargli troppo spazio! Ci sono! Vieni Andrea! Non dargli troppo spazio! Ok! Stringi! Stringi caderno! Stringi! Stringi! Giù giù giù! Sì! Vieni buono! Vieni buono! Ok! Butta giù! Bene! Forse! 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 Spinta! Spinta sulle gambe! Vieni! Spinta sulle gambe! Spinta sulle gambe! Spinta sulle gambe! Ci sono Michele! Dai dai dai! Raccorghi bene! Veloci! Veloci! Dai che c'era ancora una per uno! Dai! Dai dai dai! Dai che c'era ancora una per uno! Dai che c'era ancora una per uno! Vai vai vai! Occhiala! Corro a ritmo! Bene! Brecca! Metà! Bravi! Che cazzo! świeci! Vieni lo dimenticare. Idea!